bravo, bravo quasi bravo, bravo bravo, bravo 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 ricordino? bravo eravamo lì chi ha scelto sto sentiero? chi ha scelto? questo è bello guarda giù che arriva il boss guarda giù che arriva il boss guarda giù che arriva il boss coltellato al cuore non c'è niente i cazzo sto i tanti guarda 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 non ci ha mai fatto come fa si Oh Roma non ci basta